Via, via, vieni via di qui, niente più ti lega a questi luoghi, neanche a questi fiori azzurri, via, via, neanche questo tempo grigio, pieno di musica e di uomini che ti sono piaciuti, it's wonderful, it's wonderful. Poco poco, ma siamo a Milano, ecco il Duomo, non stai che vi perdere qua, se sai il movimento, non è mica plastica, questo è bronzo, fatto in altri tempi. Entra in questo muore buio, non perderti per niente al mondo, via, via. Caldino, eh? Non toccate che qua si sta squagliando il bronzo, eh? Svendite in arrivo. Guardi, guardi che ha 60 anni di matrimonio, eh? Questa acquida qua, forsi, forsi vuole un po' come me, oh? Faccio ancora lo svenuto, quella bozza, sai che fa? Implorandomi e piangendo, un bel bacio lei mi dà. Che bambola! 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 Tasi tasi che forse abbiamo il treno per tornare a casa in questo casin che c'è qua è il Freccia Rosa a Trieste